Pompei, città dell'antica Campania, prosperò grazie alla sua posizione privilegiata sulla costa del Golfo di Napoli. Fondata dagli Osci tra il VI e il VII secolo a.C., si sviluppò rapidamente, passando sotto il dominio dei Sanniti nel V secolo a.C., i quali ne rafforzarono le difese e ne ampliarono l'influenza economica. Successivamente, con l'espansione romana, Pompei fu integrata nell'orbita di Roma dopo la guerra sociale, 90-89 a.C., ottenendo lo status di colonia romana e beneficiando di nuove infrastrutture e sviluppi urbanistici. La sua posizione strategica garantiva un flusso costante di merci e commerci, rendendola un punto nevralgico per lo scambio di beni tra l'entroterra e il Mediterraneo. Pompei era una città cosmopolita, con influenze greche, etrusche e fenice, visibili nelle sue architetture e nei suoi affreschi. Tra gli edifici più importanti, il Tempio di Giove dominava il foro, cuore della vita cittadina, mentre la basilica fungeva da centro amministrativo e commerciale, ospitando transazioni e controversie legali. Oltre agli edifici pubblici, la città vantava splendide domus affrescate, terme, teatri e un anfiteatro, dove i pompeiani si intrattenevano con spettacoli e giochi gladiatori. La vita quotidiana scorreva tra botteghe, mercati e osterie, con una vivace comunità dedita all'agricoltura e al commercio del vino, dell'olio e delle spezie. Pompei era una città vibrante, con una vita culturale ricca e variegata. Ecco alcune delle principali usanze. Riti religiosi. La religione era centrale nella vita quotidiana dei pompeiani. I cittadini veneravano numerose divinità, tra cui Apollo, Giove, Venere e Minerva. Il Tempio di Apollo, uno dei più antichi edifici sacri della città, era un luogo di culto molto frequentato. Qui si svolgevano sacrifici di animali, offerte votive e rituali propiziatori per garantire prosperità e protezione. Il Tempio di Giove, situato nel foro, simboleggiava il potere romano e ospitava importanti cerimonie religiose. Le festività, come i ludi pompeiani, coinvolgevano processioni, spettacoli e banchetti pubblici in onore degli dei. Inoltre, nelle case pompeiane si trovavano altari domestici dedicati ai lari, spiriti protettori della famiglia, dove le persone compivano piccoli riti quotidiani. Il divertimento a Pompei era garantito da un'ampia varietà di eventi. Il Teatro Grande ospitava opere teatrali in stile greco e romano, spesso accompagnate da musicisti e danzatori. Le rappresentazioni spaziano dalle tragedie di ispirazione greca alle commedie leggere, amate dal popolo. L'anfiteatro, uno dei più antichi del mondo romano, era il fulcro dei giochi gladiatori. Questi spettacoli, sebbene cruenti, attiravano grandi folle che tifavano per i propri combattenti. Oltre ai gladiatori, erano comuni le corse di carri e le cacce con animali esotici, eventi che dimostravano la potenza e la ricchezza di Pompei. Le domus pompeiane erano veri e propri gioielli architettonici, decorate con affreschi dai colori vivaci e raffinati mosaici. Gli ambienti erano strutturati attorno all'atrium, un cortile interno aperto, spesso adornato con fontane e statue. Le famiglie si riunivano nel triclinio, una sala da pranzo con letti su cui si mangiava semisdraiati, accompagnando i pasti con vino e musica dal vivo. Oltre alla vita domestica, la socialità si sviluppava anche nelle terme, centri di relax e incontro. Qui i cittadini si dedicavano ai bagni caldi e freddi, alle discussioni politiche e agli scambi d'affari. Il foro era il cuore pulsante dell'economia pompeiana, un luogo vivace dove si trovavano bancarelle, botteghe e mercanti che vendevano prodotti locali e importati. Pompei era famosa per il suo vino e per la produzione di garum, una salsa di pesce fermentata molto richiesta in tutto l'impero. Le botteghe lungo le strade vendevano ceramiche, tessuti, spezie e gioielli. Alcune taverne, dette termopolia, offrivano cibo caldo ai passanti, servendo piatti a base di carne, legumi e pane. Un aspetto affascinante della vita a Pompei è la quantità di graffiti trovati sui muri degli edifici. L'eruzione del Vesuvio del 79 d.C. fu uno degli eventi più catastrofici dell'antichità e segnò per sempre la storia di Pompei.
L'eruzione si verificò il 24 agosto, secondo Plinio il Giovane, anche se studi più recenti suggeriscono una possibile datazione a ottobre. L'evento si sviluppò in due fasi. Una prima fase esplosiva, con una colonna eruttiva che raggiunse i 33 km di altezza, e una seconda fase caratterizzata da flussi piroclastici che travolsero la città. La mattina dell'eruzione, i pompeiani non compresero subito la gravità della situazione. Il Vesuvio iniziò a espellere ceneri e gas, creando un'enorme nube a forma di pino che oscurò il cielo. I tetti iniziarono a cedere sotto il peso della cenere e le persone cercarono riparo nelle case o tentarono la fuga verso il mare. Tuttavia, nel corso della notte, i flussi piroclastici, composti da gas roventi e detriti vulcanici, raggiunsero la città a una velocità impressionante, soffocando e seppellendo chi era rimasto. Plinio il Giovane, che osservò l'eruzione da Miseno, descrisse il disastro in due lettere indirizzate a Tacito. Grazie alla sua testimonianza, oggi possiamo ricostruire l'accaduto con un dettaglio straordinario. Plinio descrisse persone terrorizzate, il cielo oscurato dalla cenere e il suo stesso zio, Plinio il Vecchio, che morì mentre cercava di soccorrere i cittadini. Dopo l'eruzione, Pompei rimase dimenticata per secoli, sepolta sotto 6 metri di ceneri e lapilli. Gli scavi archeologici iniziarono solo nel XVIII secolo, sotto il regno di Carlo III di Borbone, rivelando una città incredibilmente ben conservata. Mobili, affreschi, utensili e persino i corpi dei pompeiani, pietrificati nelle loro ultime azioni, emergono come testimonianza di un istante congelato nel tempo. Grazie agli studi e agli scavi, oggi Pompei ci offre una finestra sulla vita quotidiana romana, con dettagli che vanno dalle scritte sui muri alle abitudini alimentari. Pompei oggi rappresenta una delle testimonianze più straordinarie della vita romana, un sito archeologico unico al mondo che offre ai visitatori la possibilità di immergersi in una città rimasta intatta per secoli sotto strati di cenere e lapilli. Passeggiare tra le sue strade è come fare un viaggio indietro nel tempo. Le case, le botteghe, i templi e persino i graffiti sui muri sono ancora visibili, raccontando storie di una civiltà che fu bruscamente interrotta dall'eruzione del Vesuvio nel 79 d.C. Visitando Pompei, si possono esplorare abitazioni magnificamente affrescate come la Villa dei Misteri, famosa per i suoi enigmatici dipinti. Il foro, cuore politico ed economico della città, permette di capire la centralità della vita pubblica nell'antica Roma. Le terme, con i loro sistemi avanzati di riscaldamento, mostrano l'attenzione dei pompeiani per l'igiene e il relax, mentre l'anfiteatro, tra i più antichi del mondo romano, evoca l'atmosfera dei combattimenti gladiatori. Uno degli elementi più toccanti della visita a Pompei sono i calchi in gesso dei suoi abitanti, realizzati grazie alla tecnica sviluppata nel XIX secolo. Questi calchi mostrano i pompeiani nei loro ultimi istanti. Alcune figure appaiono rannicchiate in posizione di protezione, mentre altre sembrano essersi arrese al destino. Sono immagini struggenti che restituiscono un'impronta umana alla tragedia. Gli scavi di Pompei iniziarono nel 1748, sotto il regno di Carlo III di Borbone, e da allora hanno portato alla luce una quantità incredibile di reperti. Ancora oggi, nuove scoperte vengono fatte grazie agli avanzamenti tecnologici, rivelando dettagli inediti sulla vita quotidiana dei suoi abitanti. Recenti ricerche hanno persino individuato nuove iscrizioni e strutture nascoste, ampliando la nostra comprensione della città. Pompei continua ad affascinare storici, archeologi e visitatori da tutto il mondo, mantenendo viva la memoria di una civiltà che, seppur travolta da un evento catastrofico, ha lasciato una testimonianza indelebile del suo splendore.